Ciao, oggi cuciniamo dei buonissimi fiori di zucca. Ecco gli ingredienti. Lavate i fiori di zucca in acqua fredda e asciugateli. Eliminate il gambo e straite i pistilli. Farcite i fiori con alici e mozzarella. Preparate la pastella, rompete l'uovo e spattetelo. Versate l'olio, metà della birra e metà della farina. Mescolate e unite la restante quantità di birra e farina. Montate leggermente l'albume, unite l'albume alla pastella e mescolate. Passate i fiori di zucca uno alla volta nella pastella. Freggeteli in olio di semi bollente. Scolate e lasciate asciugare su carta paglia. I fiori di zucca sono pronti. Buon appetito e un saluto da Elle. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito.